Fratellini, Rick e Frick è tornato e voglio giocare ancora con voi. Joe, rosso malpelo, fratellino piccolo, dicono di buon carattere. In realtà è solo un gran lecchino. Stiamo solo perdendo tempo. Questi con la scusa del taglio ci fregano 300 grammi a ogni carico. Facciamoli confessare e poi gli tagliamo la gola. Allacri, Joe, fai sempre tragedie. Vediamo che cosa si può fare. Questo è il grande Edoardo, il mio nobile fratello. Un depresso cronico con manie di grandezza. Oh, ecco Betta, la sorellina tossica. Ha sfornato 3 figli per noia e distrazione. 2 sono gemelli e pure scemi. Doppiamente scemi, insomma. Sbrigatevi, nobile fratello. È avvicina l'ora di pranzo. Oh, effimera grazia. Oh, effimera grazia dei mortali, che noi cerchiamo più della grazia di Dio, che fonda le sue speranze nell'aereo dei tuoi sguardi benevoli. Vive come un marinaio ubriaco in cima all'albero di una nave. Ragazzi, per favore, fate piano. Ho un mal di testa terribile oggi. Basta, dovete fare quello che dico io. E perché mai, mio nobile signore? Perché sono il re, Edoardo, la iena, potente sovrano della Tiburtina Terza. Discuziamo e via. Facciamo da soli. C'è qualche problema? Zio Angelo e il suo socio, zio Aurelio, marito dell'adorabile Lady Anna, 2 ladruncoli che vivono a scrocco della nostra famiglia da tempi immemorabili. Il problema è che manca sempre qualcosa. E allora sai che facciamo? Non vi paghiamo.